Vai, 50, alla casa, sinistra 5, al rail, destra 4, diventa 3, 30, al cartello, sinistra 3, 30, destra 5, sinistra 5, sinistra 4, meno gira, per destra 3, meno, per destra 4, meno, destra 4, più lunga, ballata, al cartello, sinistra 3, meno, gira, per destra 3, più, in sinistra 3, meno, destra 4, più lunga, sinistra 5, lunga, al palo, sinistra 3, più, allo specchio, sinistra 3, avvallata, per destra 3, lunga, lunga, per destra 3, lunga, lunga, chiude 2, per sinistra 3, più, sinistra 3, meno, 30, sinistra 5, per destra 4, per sinistra 3, più, per destra 4, 50, 50, destra 4, lunga, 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 30, alla casa sinistra 3, più, 30, alla casa sinistra 3, più, 50, sinistra 3, lunga, lunga, destra 4, sinistra 3, meno, gira, ballata, destra 4, per destra 3, attenzione, inversione, destra, attenzione, inversione, destra, sinistra 3, più, attenzione, sconnessa, sinistra 6, per sinistra 4, meno, destra 4, diventa 3, meno, meno, alla casa sinistra 4, più, per destra 4, per sinistra 3, meno, per sinistra 3, in destra 3, per sinistra 3, per destra 3, più, 50, al palo, sinistra 4, meno, al palo, sinistra 4, meno, destra 4, meno, per sinistra 3, destra 3, per sinistra 3, chiude 2, destra 3, per sinistra 3, chiude 2, attenzione, inversione, destra, tieni sinistra, strettoia, tieni sinistra, strettoia, tornante sinistro, per destra 3, sinistra 3, per destra 4, meno, attenzione, scivola, tornante destro, tieni destra, al tornante destro, tieni destra, per sinistra 4, più, tieni destra, per sinistra 4, più, 30, sacrificato, destra 4, meno, per destra 3, sinistra 3, lunga, sinistra 3, lunga, sinistra 3, lunga, 50, all'albero, tieni sinistra, destra 3, più, per sinistra 2, secca, tieni destra, all'albero, tieni sinistra, sinistra, tieni destra, 150, al cancello, sinistra 4, per sinistra 4, lunga, per destra 3, più, sale, attenzione, sporca, scivola, attenzione, attenzione, vai, 30, sinistra 6, per destra 5, dosso pieno, sinistra 4, meno, alla casa, sinistra 5, sinistra 6, all'albero, all'albero, sinistra 3, più, 100, You don't, what is the truth? Sarutti. What is Sarutti? What is Saruttu? What is Saruttu? We've Banka-Ella. What? Do not just come to here. I've skipped room.